... fai bene le parate Vasco Pasco, definisci bene le parate Metti la mano là a caso Mi piace che si sono beccati subito loro due Perché rompono il ghiaccio Si conoscono e non rompono il ghiaccio Se le ho preso in pieno non la fido Dai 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 20 secondi dai bene Vedi che si gira Pasco, non mi piace Occhio al contatto È andata la schiena Agime, agime Bel combattimento Bravi Bravi, bello combattimento